Buongiorno e benvenuti su Deriver Lab. Oggi volevo provare insieme con voi questa qui. Non so se si vede ovviamente molto bene perché magari sarà andata fuori fuoco. Comunque è una saldatrice spot praticamente a punti per mettere le fascettine sulle batterie ricaricabili, quelle a 3,7 volt, e poi ovviamente serve anche per altri scopi. Il modello è SVM20 della Finirsi, vi metterò poi il link in descrizione e io vorrei provarla insieme con voi, l'appoggio qua, insieme con voi la vorrei provare per vedere diciamo come funziona. L'ho solo aperta praticamente, ora la richiudo per iniziare il video e poi diciamo la proviamo insieme perché vediamo se funziona bene, perché è compatta, portatile, o se dovesse avere qualche problema. Continuate appunto a vedere questo video e vedete anche questa volta cosa provo per voi. Questa qui è una saldatrice diciamo a punti. Di solito si usa per questo tipo di batterie. Ci si mette la sua striscina, la sua fascettina nichelata, e si applica qui e si fa in maniera, si salda, che poi è dall'altra parte per fare pacchi di batterie, oppure perché diciamo abbiamo bisogno, magari abbiamo una batteria così, abbiamo bisogno di saldarci, per non andare a saldare direttamente qua, perché si può sciupare, spesso si sciupa, faccio una saldatura, allora ci appuntiamo la fascettina nichelata e poi saldiamo diciamo su quella. A cose normali si fa male, e invece con una saldatrice a punti si può diciamo fare. Sicché io ora la apro con voi e guardiamo come è fatta e se può andare bene per le nostre esigenze. Qui c'è il manuale in lingua inglese e cinese. Questa qua l'avevo già ovviamente tirata fuori perché se no viene avvolto nel suo involucro diciamo di plastica, però per vederla l'avevo già tirata fuori, non l'ho neanche ancora provata, non l'ho solo guardato quello che c'era dentro, il bollino della Finirsi, e poi qua sotto ci sono gli accessori. Non sono molto bravo a fare vedere che tiro fuori le cose, lo sapete. Comunque qua dentro ci sono gli accessori della saldatrice. Vediamo cosa c'è. Sembra non ci sia altro, no? Allora, una striscina lì di nichelata, due punte di ricambio, il cavo per il caricabatterie USB, perché l'apparecchio ha le batterie ricaricabili e quello è comodo perché uno così se lo prende e se lo porta a giro, è piccolino. E poi ovviamente i puntali sono con la punta di rame, i cavi sono belli morbidi, di sezione adeguata, e da quest'altra parte ci sono connettori che vanno sullo strumento stesso. Allora, vediamo un attimino come è fatto. Ovviamente ci sono i riflessi, lo inquadro un pochino più da vicino se riesco. Eccolo qua, tolgo insieme con voi la striscina perché ecco qua, no, in realtà c'era solamente la striscina qui, dopo qui poi lo pulisco, non c'era il supporto, perlomeno non lo vedo. Vediamo. Però mi sembra che ci sia qualcosa, un attimo. Allora, in realtà c'era, ma lì per lì non veniva via, ecco, così ora è un pochino più umano lo schermo. Lo accendo, per accenderlo si accende con questo tasto qui, tasto d'accensione, poi accanto ovviamente c'è la presa, e poi c'è anche questo connettore qui che non ho ancora visto cosa sia. Non vorrei che fosse, cioè non vorrei, potrebbe essere anche che uno può usare questo come diciamo come caricabatterie per il telefono.
vediamo un po', lo vediamo dopo. Comunque questo è sicuramente quello per la ricarica del prodotto. Allora lo accendiamo. Scusate i riflessi, lo sapete, sono sempre terrificanti i riflessi. E qua abbiamo, diciamo, il menu. Allora, il primo, dove si legge il numero 02, serve per il preriscaldamento che lui fa quando va a saldare praticamente. Un attimo prima di dare l'impulso forte fa questo preriscaldamento. È regolabile anche quello lì. La durata dell'impulso, che è poi la potenza della saldatura, l'intervallo dell'impulso, e poi questo qui serve se una volta che ha fatto la prima saldatura ne fa altri impulsi uno dietro l'altro. Praticamente sono tutti parametri che si possono regolare per avere una saldatura più che ottimale. Per esempio uno preme, va sul, che ne so, su quello lì di 0,2, vediamo dove siamo messi. Non sto vedendo dove, ecco, questo qui è, quello lì era su 0,2 e si può portare fino, diciamo, a 10. Sono tutte comunque cosine che fanno comodo ovviamente e rendono l'apparecchio professionale. Poi abbiamo ancora il menu, prosegue con il tempo di ritardo della saldatura, e insomma c'è un sacco di parametri. Ovviamente la protezione è in fondo, però sono parametri che io, lo sapete, di solito lascio tutti di default, e sicché poi chi vede i miei video e che sa che dovrà, se poi vuole approfondire i parametri, diciamo, di un apparecchio, se li va ovviamente a leggere, perché io non ne ho la minima voglia e li vado a leggere. Chiaramente dice: allora non ne cambi mai i parametri? Sì, quella volta che ho bisogno di cambiare un parametro mi vado a leggere il manuale delle istruzioni se devo cambiarlo, se no evito ovviamente di perderci tempo. Torniamo indietro, vediamo un po', e attacco i due cavettini qui. Ora a questo punto lo lasciamo così di default, vediamo cosa succede a saldare. Praticamente sono molto duri a entrare e questo è un bene. Poi togliamo le punte, diciamo, di plastica che c'erano qui sopra, le metto da una parte e proviamo insieme a fare magari una saldatura di due pezzettini di questa qui per vedere quello che succede. Intanto ho messo due striscettine così, proviamo a saldarle una sull'altra. Scusate la mano ovviamente che è praticamente sempre davanti, ma non so come fare, se no. Comunque le metto una sull'altra e provo, diciamo, a fare la saldatura cercando di non mettere la mano davanti, cosa difficilissima. Allora vediamo se cambio inquadratura. Ho cambiato inquadratura, vediamo se ovviamente riesco a fare qualcosa senza tappare davanti. Allora, la vandellina è una sull'altra, mettiamo qua. E diciamo ha fatto, non so se ovviamente la potenza è abbastanza, però non so se avete sentito, ha fatto 5 impulsi che corrispondono a questo qui praticamente. Ci sta che la potenza fosse troppo poca, ora provo a toglierla, no, invece diciamo andava bene. Vediamo che succede se io aumento l'impulso di saldatura, questo qui, che è 0,1, se io lo porto parecchio più su, magari fa il buco, però non è bello, che vediamo a quanto arriva. Arriva
a tanto più in giù, più in su. Allora portiamolo qui, era 0,1, mettiamolo, lo portiamo a 0,6 per avere un'idea e vediamo se questa volta fa una saldatura, diciamo, più forte. L'importante comunque è non esagerare. Questi qui sono di rame, però se si fa una saldatura estremamente forte, questi si fondono lì sopra e dopo succede che con della carta vetra o una limetta vi tocca ripulirli. Sicché sarebbe bene, come ora questo qui, vedete, la saldatura non era abbastanza forte, alla fine sembrava forte, poi l'ho tirata e è venuta via. Conviene fare delle saldature che siano, diciamo, ideali per la potenza che serve, nulla di più. Ecco, riprovo, Allora, vediamo un po'. Ha saldato anche questa volta diciamo ha saldato più forte. Volevo vedere a che punto arriva a iniziare a fondere. Diciamo qui è sempre 0,6, lo vorrei portare su parecchio, mettiamolo a metà addirittura, qui a 50, e vediamo se l'impulso è ancora, diciamo, più alto o addirittura più basso, perché chiaramente non so se questo impulso dovrebbe ovviamente aumentare la potenza della saldatura. Sì, e infatti, se avete visto, sta facendo ha fatto il fumo di qui, le scintilline, sicché mano a mano che si alza questo impulso di saldatura, lui salderà ovviamente con più calore. E se vedete, qui io avevo una piastrina di silicone, me l'ha, diciamo, segnata. Ora a questo punto anche questa è calda. Diciamo che probabilmente questa potenza forse è un pochino, diciamo, troppo, però sicuramente ora sono saldate insieme. Ovviamente quello che voglio dirvi è che io non è che uso tutti i giorni la macchinetta qui o un'altra, ce n'è un'altra, diciamo, un po' più grossa di questa, ma la uso una volta ogni morto di papa, perché non è che ho sempre bisogno di saldare delle pile insieme. Allora, vediamo una cosa, proviamo a metterla invece che a 50, a 30 o a 25 e vediamo se è una potenza, diciamo, sufficiente. Ne taglio un'altra striscina e ce l'attacco sopra per attaccare due striscine insieme. Faccio queste prove qui perché dopo voglio provare su una pila, volevo evitare di forarla, diciamo. Allora, questo qui è segnato come 5 impulsi e lui ha dato 5 impulsi e effettivamente anche questa a 25 la saldate bene. Vi volevo rifar vedere senza tapparlo, che vediamo se riesco così, che lui fa 5 volte le 2, 3, 4 e 5. Se ovviamente questo lo mettiamo a 10 ne farebbe 10, a 3 ne farebbe 3. Comunque questa è venuta una saldatura piuttosto forte. Ne taglio un altro pezzettino, questa volta proviamo su questa batteria qui. Anche queste non si sono sciupate comunque, sicché è segno che è rame abbastanza buono e non si fonde subito sulla fascettina, perché ce n'avevo un'altra che non ho più e che mi rimaneva attaccato appunto il rame, la fascettina attaccata agli elettrodi di rame, probabilmente era meno buona i puntali di rame, anche perché a tutte le potenze praticamente o non saldava o rimaneva attaccato. Non starò ovviamente a mettere
a fare una serie di batterie, guardiamo solo se così lo salda e se rimane abbastanza, come si dice, abbastanza forte da non venire via. Ce l'appoggio sopra, ci metto il puntale sopra così per tenerla ferma. Ovviamente ci vorrebbe l'accessorio per tenerlo fermo, che ora io in questo momento non c'ho, cioè qualcosa sotto che tiene ferma ovviamente la batteria. Facciamo questa prova qui: 2, 3, 4, 5, vediamo se ha attaccato, e poi ovviamente sì, ha attaccato. Ovviamente uno gli dà degli altri punti per essere sicuro, altri 2 almeno glieli dà. In questa maniera effettivamente è attaccata molto bene, e sì che la funzione, diciamo, la fa, e poi è portatile, non l'ho nemmeno messo sotto carica quando è arrivato, e può fare molto comodo, proprio perché con i puntalini così io ce n'ho una che fa anche la funzione direttamente, c'ha il supporto, per chi salda tantissime pile va anche bene, fa direttamente sulla batteria, c'ha tutto un supporto sotto. Però per me, magari che faccio una pila ogni morto di papa, può andare benissimo anche questo. Un'altra cosa può essere, il video verrà corto questo qui, ragazzi, perché non è che c'è da far vedere chissà cosa per saldare questo, per saldare 2 pezzettini su una batteria. Casomai dopo provo a prendere un pezzetto di metallo, voglio vedere se ce lo salda, ma non è quello comunque lo scopo. Alle volte abbiamo da mettere una batteria al litio, ci sono delle batterie tipo questa con già saldate le diciamo i pezzettini di metallo, così, le fascettine di metallo, e alle volte non ce l'abbiamo perché magari c'è da sostituirla, e ci abbiamo queste. Io di queste che a bottone ce n'ho un bel po', e di quelle con le fascettine ce l'avevo, per esempio, l'ho finite ora. E a questo punto uno taglia un pezzettino di metallo, ce lo mette e si crea da sé la sua batteria. Vediamo se lo salda così, e vediamo se vi ritappo tutto un'altra volta. E di qua vediamo. I famosi 5 impulsi, vediamo se è abbastanza forte. Sì, sicuramente, perché è bello caldo. E anche qui, diciamo, ha fatto il suo lavoro, e noi chiaramente, se ne saldiamo un'altra da quest'altra parte, abbiamo fatto una piccola batteria con la fascettina, con i terminali, che non c'era praticamente. Può anche essere utile se uno ha, vediamo se mi casca, se uno ha una batteria di questo genere qui, una batteria normale da 1,5 V come questa, spesso ci si va a saldare sopra, ma non è che li fa tanto bene poi al terminale della batteria, perché sotto alle volte poi si stacca. Io penso che sarà capitato a più di uno, va a saldare qui e poi la batteria non conduce più. Comunque in questa maniera ci può saldare 2 pezzettini di filo, di falpellina, così chiamiamola come vogliamo, di treccina, di fascettina, e poi può saldare direttamente lì. Ora è chiaro che una batteria così non è che ci va a saldare diciamo i fili o qualcosa del genere, perché poi tanto finisce e va buttata via. Però alle volte che proprio va fatto, perché in caso di emergenza o roba del genere, può far comodo, perché si può anche fare in questa maniera qui, diciamo, senza andarci a saldare direttamente sopra, ma chiaramente è un caso estremo.
Voglio provare se su un pezzo metallico, che potrebbe essere, questo è anche troppo spesso comunque, però magari il mobile di un amplificatore o roba del genere, ci fosse a saldare un pezzettino di questa fascetta qui, in maniera da poterci saldare bene. È ovvio che volevo vedere se si può attaccare. Dicevo, è ovvio che se c'è la possibilità uno fa il foro e ci mette un occhiellino e la vite con il dado, però mettiamo che non sia possibile forarlo, però c'è bisogno di metterlo a massa in qualche maniera e non ci si può saldare perché magari, che ne so, di là è verniciato, qualsiasi altro motivo. Volevo vedere se riesce a saldarcelo. Ovviamente, come ripeto, questo è molto spesso, sicché la vedo abbastanza dura. Lo riporto a 50, quell'altro, in maniera che è un pochino più alto, e vediamo cosa succede. Ecco fatto. La cosa buffa è che quando salda, sentite, i cavi scaldano, qui. Quando salda sentite i cavi che vi si muovono in mano quando fa i 5 punti. Vediamo un po', magari non c'è stato per niente, magari sì, in realtà c'è stato. Sicché diciamo, se uno ha magari un mobile verniciato, perché vedete dall'altra parte non è successo assolutamente niente, che c'ha da metterci un pezzettino per saldarci una massa che non può né saldarci né farci il foro, può far comodo anche per questa cosa qui, la trovo veramente comoda, veramente. Senza esagerare, ho provato a tirarla con le dita, non viene via, e probabilmente con la pinza ci sta che venga via, ma però non è che poi, no, è dura, effettivamente è dura, veramente con un'altra pinza più robusta viene via, ma questo vuol dire che comunque è bene attaccata. Vediamo se la presa di uscita funge appunto da power bank. Questo qui è il supporto, diciamo, e ricarica dei microfoni che uso io. Fa anche, diciamo, da caricatore. Ora aspettiamo che si spenge, diciamo, la spia. Se io inserisco questo qua, come vedete, si è accesa la spia di ricarica praticamente. Questo vuol dire che lui sta caricando, e sì che da qua esce qualcosa. Altri prodotti, tipo questo qui, è un multimetro termocamera della Finirsi, anche questo funziona. Ci mette, ecco, si è acceso per la ricarica. Stessa cosa succede del saldatore ricaricabile, sempre a Finirsi. Se io lo inserisco, lui ci pensa, eccolo qua, e sta ricaricando praticamente. Ho provato a metterci l'iPhone non dà segni di vita, magari non è compatibile, non ho altri telefoni da provare. Comunque sembra che appunto da quella presa lì possa essere usato come power bank, perlomeno non voglio dire per tutte le apparecchiature, ma sicuramente per diverse apparecchiature. Una cosa che non vi ho fatto vedere all'inizio del video, anche perché, ripeto, l'ho aperta con voi, l'ho scoperto ora, come avete visto l'avevo lasciata così, perché sono un bischero, ovviamente, però questo qui si apre e così la macchinetta, diciamo, può stare in una posizione più consona e si vede meglio. Comunque, a parte questo, insomma, vi ho fatto vedere tutto. Allora, il video è finito, la saldatrice lì spot per le batterie l'abbiamo vista, abbiamo visto che funziona bene, perché secondo me funziona bene, fa anche da power bank, e pertanto a chi gli interessasse magari prenderne una uguale, in descrizione metto il link, ovviamente sotto il video in descrizione, così almeno potete andarla a vedere direttamente dove l'ho presa io. E cosa vi devo dire? Il solito, chi gli piace il mio canale, se si iscrive
mi fa piacere, perché così il canale va avanti e io vedo che siete interessati, diciamo, a iscrivervi, perché i video li guardate, ma non ci sono, diciamo, abbastanza iscritti come per il numero di video, diciamo, che si guarda. Sicché sarei molto contento se, diciamo, vi iscriveste al canale, oltre ovviamente che a commentare e diciamo interagire con me, che a me fa sempre piacere. Comunque io vi saluto e noi ci vediamo al prossimo video. Ciao a tutti!